Appuntamento del grande fresco di Mr. Matteo Negrin, preferito. È un perfetto incrocio fra Charles Bukowski e Aldo Palazzeschi. Lui si chiama Guido Catalano. Da 10, 11, io so, forse 12 anni, si chiama Federico Sirianni. Concesso e cerchiamo di raccontare delle storie. Queste storie noi cerchiamo di raccontarle in forma di musica, in forma di canzone, in forma di poesia. Anche questa sera tenteremo di fare ciò. Cercheremo di raccontarvi delle storie d'amore, molte saranno storie d'amore, alcune saranno storie non d'amore, altre saranno storie del terzo tipo. Senza il vento. Forse c'è in arrivo un temporale, occhi in fiamme, occhi in preda a sgomento, e una notte che si chiude a spirale, hanno ucciso quell'anziana signora che abita al secondo piano, antiquaria di professione e la passione dell'amor profano. E c'è caldo, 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 c'è caldo da impazzire. Mi suda il computer, mi suda l'ascella, mi sudano i capelli, mi sudano gli occhi, mi sudano le palle, mi suda il culo, mi sudano i denti, mi suda il cervello, mi sudano le dita, mi suda il sudore, mi suda la nuca, mi suda lo sperma, mi sudano le mutande, mi suda la sigaretta, mi suda Denis Rousseau, mi sudano i polmoni, mi sudano i calcagni, mi sudano le ossa, mi sudano i peli del naso, mi suda lo stomaco, mi sudano le unghie, mi sudano gli occhiali, mi suda il sangue. Ho scoperto che l'anima esiste. Mi suda l'anima. Anche il sole suda, e sudano le stelle, e suda la strada di cemento, e sudano i tram, e suda la notte, e sudano le suore, suda la croce, sudano i gatti, e suda tua nonna, e sudano tutti gli angeli in colonna, e suda tuo zio, e suda mio padre, tua madre, il tuo cane, tuo fratello. Sudano i mari, suda la pioggia, sudano i ricchi, sudano i poveri, sudano i Pooh, sudano i Beatles, sudano pure i Rolling Stones, sudano i soldati, sudano i carri armati, suda la morte, suda Dio, sudi tu, sudo io. Se hai caldo, abbracciami. Il mio cuore è una piccola palla di ghiaccio siderale. Potrai trarne giovamento,
più probabilmente un discreto shock termico. Tutto dipende da quante ne hai viste fino ad adesso e da quante ne vorrai vedere. E c'è caldo, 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 sei piena di un amore che è passato, che il cuore mio vorrebbe cancellare. Estate, il sole che ogni giorno ci scalda, che splendidi tramonti dipingeva, adesso brucia solo con furore. Addormento sono due brutti momenti per avere un'ispirazione creativa, perché sono due momenti che è abbastanza difficile prendere appunti. Spesso, mentre mi addormento, inizio a immaginarmi delle frasi bellissime che starebbero proprio bene dentro una poesia. Mi vengono così splendide poesie di argomenti vari e una parte di me, quella ancora un po' sveglia, mi dice: dai cazzo, svegliati, scrivi sta roba che è buona. Ma l'altra parte, quella che vuole dormire, mi dice: lascia star lì, dormi che è meglio. E insomma, la maggior parte delle volte affondo nel sonno e la poesia diventa sogno, e quando mi sveglio è persa nei meandri del mio inconscio disordinato. Mentre vado in bici è anche lì un casino, che scrivere pedalando è proibitivo e anche pericoloso. L'altro giorno stavo sfrecciando a tutta velocità per via Madama Cristina, che è una via di Torino famosa per il caos che vi regna, soprattutto alle 8 del mattino, quando i lavoratori automuniti se ne vanno al lavoro, oppure se non hanno l'auto vanno sul tram 18. Ispirazione, una poesia mi è venuta bellissima in mente, una poesia d'amore. Mi sono detto: mica me la posso lasciare scappare. Allora ho tirato la cerniera della mia borsa tracolla blu elettrico, ho cercato con la destra mentre con la sinistra guidavo e ho trovato Unione dei Campioni, e mi sono detto che magari se trovo una matita o una penna la scrivo su Kurt Vonnegut la poesia, che lui mica s'offende. E poi ho trovato la matita nei binari, che è quello che il tram 18 spera sempre, e io me lo sentivo dietro, era eccitato come solo un tram assassino in procinto di stritolare un ciclista può essere. Poi ho visto il semaforo, era giallo, mi sono detto: o la va o la spacca. Quartiere, la gente scompare e dicono che non muoia mai. Libero a lacrime gonfie di vino che aspetta che apra il suo bar. Crolla l'insegna di primo mattino e sui titoli dell'unità. Conto 18.290 che cerca il mio nome e cognome. La poesia è stata inserita 6 mesi fa, il blog è stato aperto 5 anni fa. Immagino che chi cerca donne nude su internet all'alba del 2011 non possa avere più di 12 o 13 anni. Se io avessi avuto internet a 12-13 anni mi sarei devastato di seghe, in assoluto è la mia parte preferita sessuale, gli occhi, quella che cambia le carte in tavola. Grazie. Di tutta la sacra saga
Giuda l'Iscariota è il mio personaggio preferito. Giuda ha fatto la più grande puttanata della storia dell'uomo. Mangiare la mela, stiamo parlando di quell'altro cretino, è stata una gran vaccata. Ma almeno lì c'erano una donna nuda e un serpente, stronzo. Ma Cristo, Giuda, 30 danari che manco te li sei potuti godere. Ma il problema è più complesso, è più profondo, va discusso. Vuoi il mio tempo, vuoi le mie ore, vuoi i miei sogni, vuoi i miei dolori, vuoi la politica, vuoi la mia chiesa, vuoi la famiglia, vuoi la mia spesa, vuoi la vecchiaia, vuoi il mio diario, la mia follia, il mio vuoi i miei guai, vuoi i miei farmaci, i miei vinai, vuoi le granate, vuoi le bombe, vuoi i coriandoli, vuoi le colombe, vuoi le canzoni di che colore, le vuoi incazzate, le vuoi... Vuoi che mi venda, vuoi che ti venda, che metta fondi nella tua azienda, vuoi che i risparmi li investa in bot, vuoi che mi cerchi una donna in chat, vuoi temporale, vuoi sereno, vuoi di più, vuoi di meno, vuoi il superfluo, vuoi l'essenziale, mi vuoi una tantum, mi vuoi sposare. Vado a capo a cazzo. Vado a capo a cazzo, vado a capo a cazzo, vado a capo a cazzo, vado a capo, vado a cazzo, capo, vado, dove? A capo, vai, vai, a cazzo, ma vai dove cazzo vuoi, vai a capo a cazzo, ma che cazzo me ne fotte a me, cazzo, grazie capo. E vado a cazzo, e vado a cazzo, e vado a cazzo, e vado a cazzo a capo, vado a capo cazzo. Buongiorno, buongiorno, vorrei un biglietto aereo Milano capo cazzo. Ma vuole andare a capo cazzo in questa stagione? Sì, sì, grazie, contento lei, non si preoccupi, io vado a cazzo. Io vado a capo a cazzo, cazzo se vado a capo a cazzo, me l'hanno detto, vai a capo a cazzo, ma perché non vai diritto? Ma perché non ti fai i cazzi tuoi? Tu ci vai a capo? Sì, come ci vai? Normale. A cazzo. No, no, normale. Io vado a capo a cazzo, è un problema per te se ci vado a cazzo a capo, no. Allora non mi scassare il cazzo. E vado a cazzo, col cazzo che ci vado normale, a capo, io a capo, statevi buoni e pensate alla salute. Sarebbe falso. You know that I will be alive. Sapere che sarei un bugiardo. If I was to say to you, se dovessi dire a voi, girl, you could have much, much higher. Ragazza, noi cold la ti ottiene molto più alta. Va bene, così, inizio un po' così. Come baby, light my fire. Vieni sul bambino al mio fuoco luce. No. È vietato, ma... Come, baby, light my vieni sul bambino al mio fuoco luce. Try to set the light. Provate a configurare la notte sul le sue canzoni ve lo mostreranno naturalmente. Io non so a che punto siamo, c'è tempo. Però Guido, dammi una mano qua, perché non è che posso fare... Che sono sempre comunque ospiti molto, molto bravi, molto di talento, insomma. E diciamolo. Invece che la solita ospettata di 2 o 3 pezzi, chiederemo l'ora di farci almeno un mezzo concerto, insomma, 6 o 7 brani. E siamo felici di... Sì, davvero, so, tu non lo sapevi, però... Me gusta la fiesta, beber, fumar y joder, sentarme en la plaza.
casa con una bottiglia tomando hasta amanecer. Con desconocidos, reggaetones y extraños, siempre me llevo bien, porque yo soy de la calle y de la calle siempre seré. Me encuentro triste, salgo a parrandear. Busco primero que tenga un sombrero y me pongo a bailar. Ni por nada, ni por nadie voy a cambiar. Amores que vienen, amores que... Yo no tengo la culpa ni tampoco la cupona. Vivo mi vida a la deriva. Vivo mi vida a la deriva. Yo no sé a dónde voy. Yo no sé. Vivo mi vida a la deriva. Vivo mi vida a la deriva. Oh,
just wanna be free. No tenía motivo, quería irme a dormir, pero con una mirada me seducieron así de fácil. Era la borrachera, no era yo, sino el diablo que me maneja, la borrachera que me subió. Y me olvidé de cuánto te quiero. Y en este caso, la borrachera dominó. Pero hoy no me arrepiento. Y tampoco es para tanto. Era la buena aventura, dos locos en su locura, amantes en encanto. Nadie es perfecto, tenemos debilidades. Hay cual es más fuerte, pero otros caen siempre en el pecado. Era la borrachera, no era yo, sino el diablo que me maneja. La borrachera que me subió y me olvidé de cuánto te quiero. Celebrar para olvidar, para dejar de pensar y de racionar y comenzar a reír y a cantar y a bailar en cuera. I don't worry about the money, cause I know the money comes.
Well, the people worry about the money and the money don't come. Said I don't worry about the money, man, I worry when I don't come. Well, and people work hard for the money, never see the kid that flow. And I pick up and I go, said I pick up and I go, said I pick up and I go. Say it! Oh now, oh now, hey now, hey now. Oh now, hey now, hey now. Oh now, oh now. Yeah.
them with a voodoo doll, another sticking in pins, spinning down a black hole, losing my grail, that black magic. Oh, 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 oh. Well, my name should have been Soledad, the love I once had, the flowers you sent with and I. Grazie. Sol Ruiz. Una colonna sonora un po' western. Sì, è una poesia. On the road. È una poesia western, in effetti. Più avanti, ero in un treno per andare nella lontana Brianza, pieno zeppo di pendolari, studenti e lavoratori, maschi e femmine, erano le 6 della sera, stavo in piedi, i pendolari dentro i treni delle 6 della sera hanno occhi spenti e guardano nel vuoto, non parlano, sembrano tristi, giuro su Dio. Vi ricordo appuntamento del grande fresco al cortile della farmacia, grazie! E allora l'ultima strofa per dirvi di continuare a seguirci in questa estate caldissima. Il grande fresco è a Torino per tutto luglio e anche per un po' d'agosto, tutti i giovedì qui al cortile della farmacia. E la prossima settimana, il 7 di luglio, credo che avremo ospite Ina Rosso, se non sbaglio. Un gran bell'ospite! Un gran bell'ospite con il suo concerto, quindi tornate a trovarci e troverete sempre delle belle sorprese. Matteo Negrin, Guido Catalano, Enrico Sirianni, il grande fresco, sempre in buona compagnia, comunque!